Mostri i cattoli Ooooooooh Cavolo Mamma mia Gli sono andato in faccia Ciao a tutti Bei fancini e bentornati Nella vanilla hardcore di bella faccia Come state? Spero tutto bene Allora guardate La mob farm quant'è piena Non vedo l'ora di attivarla Sto facendo un sacco di progress Mamma mia non vedo l'ora di attivare quella leva E di vedere tutti i mostri che cascano E mi droppano tutta la roba Non vedo veramente l'ora Da qua non so se si può vedere Mi devo spostare un pochettino più in alto forse Ho messo un bel po' di binari Solamente che ho finito l'oro e il ferro Devo andare a scavare E ho messo il magma block E ce ne vogliono davvero davvero tanti Ma una volta che avrò finito sarà completata Io farmerò veramente tantissimi Tantissimi drop dei mostri Non vedo l'ora di prendere tutti i drop di quei mostri sattoli Vero Wally? Wuff wuff si Ho una fantastica notizia ragazzi Guardate finalmente Il mio villager si è deciso a studiare Si e sono felici Tu sei un ignorantone E tu invece sei un Bibliotecario Si siamo riusciti ad avere il bibliotecario Allora bibliotecario Non saltare Inutile che fai così Non so se toglierle queste botole Perché ho paura che mi muoiano così Allora tu sei lo schiavo del bibliotecario Tutto quello che lui vuole Tu lo devi fare ok? Si va bene Ok vedo che collaboriamo Allora innanzitutto voglio togliere quelle botole ragazzi Perché ho già visto che si fanno male Come come le tolgo Come come le tolgo Cosa ci metto Cosa ci metto Facciamo così Che per ora Dov'è? Tocco di velluto Per ora le levo Per ora le cavo Perché ho paura che saltellando si fanno male Levati Via Devo togliere queste cose Perché voi dopo vi fate male Io vi conosco Che voi siete stupidi Siete dei villager stupidini Allora fatemi uscire Perfetto Facciamo così Che una libreria La metto Dove la possiamo mettere? Qua così Ok E un'altra magari la mettiamo qua Oh così è molto più carina Eh? Avete anche molto più spazio Vediamo allora 9 smeraldi per una libreria Direi che te lo sogni Non è molto conveniente dopo che ti ho salvato la vita 24 di carta per uno smeraldo Ok iniziamo a ragionare Quindi andiamo subito a prendere questa carta Vediamo se questo qui ci commercerà finalmente qualcosa di bello O se lo dobbiamo uccidere No no non lo ucciderò A massimo gli cambio mansione Allora vediamo Mi aveva chiesto la carta Io adesso la carta l'ho spostata tutta qua Di canne da zucchero ne abbiamo un po' Ma nemmeno tante E forse dobbiamo ripiantarle Sì direi che è ora di ripiantarle Piantala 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 Vediamo quanta carta Ok due stacche e mezzo Va bene Devo fare anche una farm di canne da zucchero Perché questi qui la pretendono La vogliono Allora adesso ne metto un pochettino qua Dai fammene mettere un po' qua Qui così Cresci sano e forte Allora vediamo Che cosa mi dai di conveniente Basta fare i bacini Che schifo Allora vediamo Smeraldi Un bel po' eh Dai ancora Ancora Vai Sì così Forza Oh Ok per uno smeraldo Ma io non ci penso proprio Che ti devo dare uno smeraldo E per Tiro multiplo Non male Ok Diciamo che non è molto conveniente Uno smeraldo per una lanterna Cioè che storia è mai questa Allora facciamo così Io ti commercio Però Se non hai cose belle Tolgo Quello Che com'è che si chiama Il Il leggio Sì il leggio E ti trasformo In un pescatore No ti prego Eh va bene Vediamo cosa commerci Allora Ok per queste Poca esperienza Pensavo meglio Allora dai Dammi una lanterna Dammene due Dammene tre Dammene quattro E mi finisci tutti gli smeraldi Ho già visto eh Dai Te ne vado a prendere altri Perché voglio vedere Che cosa mi scambierai In futuro Allora ne ho 26 25 Dai gliene porto Cioè 25 smeraldi Sono un sacco ragazzi Cioè porca miseria Cioè questi qui mi spennano Basta Fare i baci Mamma mia che schifo Allora vediamo Dai Dammi un po' di lanterne Che queste mi fanno comodo Forza Dai Sì Ok Perfetto Fai le bollicine Sali di livello Tu sei inutile Non serve a niente comunque Vediamo Dai che schifo C'è contraccolpo Nove libri per contraccolpo Quattro sacchi di inchiostro Non male Sì a me non mi piace Comunque questo villager ragazzi Io lo cambio Io lo cambio Sì sì Io ti cambio Faccio così Ti levo il leggio Vediamo Se sei ancora così intelligente dopo T'ho tolto il leggio Devi trasformarti Porca miseria Non mi dire che una volta che sale di livello Non posso più tornare indietro No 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 Ti prego Forse ho fatto la mia ragazzi Forse ho fatto la mia Forza diventa Uno che gli piacciono le frecce Dai No ragazzi ho fatto la mia Ho fatto la mia mi sa Non posso più cambiarlo Non dovevo commerciare con lui Cavolo non dovevo commerciare Adesso E adesso sono spacciato Vabbè Lasciamo tutte le cose qua dentro Io non ho parole villager Dopo che vi salvo la vita Una cosa del genere Bah Ma qui esce del fumo Perché arriva fin qua Ma perché Vabbè Io ti faccio diventare un fabbro Ti metto questo qui E ti tolgo il leggio Vuoi vedere che quando torno Diventi un fabbro Scommettiamo Ci vediamo Ciao Fabbro Fabbro Ciao E fanno i baci Che schifo I baci dei villager Con quei nasi cicciotti Oh Sta studiando Va a studiare Che il tontolone Forse non ci arriva Forse non ci arrivano Aspetta Vi posiziono meglio questo Mamma mia Siete dei testoni Nasoni Dai ve lo metto qua Mi raccomando Quando torno Voglio vedere un fabbro Ok Intesi Allora Oggi voglio andare Un pochettino in miniera Ragazzi E voglio andare insieme a voi E da un po' che non vado E mi servono Un sacco di diamanti E esperienza Perché devo incantarmi Tutta l'armatura Mi sono stancato Di restare così Cioè guardate che armatura schifosa Cioè ho solo questo elmo Bellino Che ha solo protezione 4 Però non è possibile Allora lasciamo Tutte le cose che non ci servono Qua dentro Le mettiamo un pochettino qua E andiamo in miniera Mi faccio le mie amate torce Torce Forza Così È un po' troppo Spero nei prossimi episodi Di ultimare La super mega mob farm Così che ve la faccio vedere Vi faccio vedere io Come funziona la mob farm Allora Qui potrei piantare Comunque sia altre cose Magari scrivetemi un commentino Su cosa possiamo piantare qua Vediamo invece Se le pecore stanno producendo Mi piacciono un sacco Queste farm così A isolotti Perché se io arrivo qua con la barca Riesco a vedere tutto quello che producono No vabbè ragazzi c'è Ma un sacco Se io ho l'ana infinita Io ho l'ana infinita Se questa farm è super Questa farm è super Allora mi sposto un pochettino Perché qua sotto Sembra Ma io ho già esplorato un sacco Quindi le Le probabilità di trovare dei diamanti Si dimezzano Giustamente Ora comunque Con tocco di velluto Potrei prendere un po' di ghiaccio Potrei prendere un po' di ghiaccio Per farmi una bevanda rinfrescante Oh questa è l'isola delle tartarughe Ne ho vista una Vi giuro che ne ho vista una Tartarugozza Tartarughina Eccola è qua vedete Ok tartarughina Io direi che qua Posso iniziare a fare il tunnel Comunque si ragazzi Purtroppo Dobbiamo uccidere una tartaruga Prima o poi Per droppare l'elmo di tartaruga Eh perché non so se Se si droppi Con qualcos'altro Con Non uccidendo le tartarughe Io non vorrei Però cavolo Cioè vorrei avere Il guscio di tartaruga in testa Allora andiamo giù Forza Scaviam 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 E i diamanti Non troviamo Oh sento già uno scheletro Oh ma che cavolo è Un assalto Ma beccati questo Maledetto Porca miseria Porca miseriella Se gli scheletri sono Sono Nabbi E rompono sempre le scatole Allora io spero Di trovare Tanto ferro Tanto oro E tanti diamanti Perché mi servono Per finire Tutta la ferrovia Che sarà il drop Di tutta la mob farm Allora sento già un pipistrellino Oh pipistrellino Dove sei? Sei forse qui? No di qua Lo sento di qua Dov'è? Qui? Lo sento qua Sì sento anche dei mostri Che si muovono Vi giuro che ho sentito qualcosa Non è che è giù Ho sentito dei mostri giù però Di qua forse È una cazza ai mostri La cazza ai mostri è aperta Sentiamo? Oh sì? Qua? Gli ho sentiti? Dove sono? Sono vicini Sono sopra di me? No Sono sotto Impossibile Ma dove sono? Li sento E adesso sono spariti Fortuna che ho tocco di velluto Altrimenti l'inventario Mi si riempiva subito Vabbè dai Andiamo giù mostri Mi avete rotto le scatole Non vi trovo Oh Cosa ho trovato? Cosa ho trovato? Bella fazza Cosa ha trovato? Una miniera Non esplorata Questa è musica per le mie orecchie È musica per le mie orecchie Anche se i polli non hanno le orecchie È proprio così Allora salve C'è nessuno? Oh Ma se io faccio così? Arrivederci C'è nessuno qua sotto? Ma non c'è nessuno? Uh dell'oro Salve oro Come va? Tutto bene? Tutto bene? Tutto bene? Te levati pipistrello Porca miseria Sempre nel mezzo Uh ok Un sacco d'oro Un sacco d'oro Per le rotaie alimentate Perfetto Quest'acqua la odio Che fa così Quest'acqua vi giuro Che la odio Mostriciattoli Vi sento ma non vi vedo Vi vedo ma non vi sento Mostriciattoli Dove siete? Dove vi trovate? Ma quant'acqua c'è qua? Non è che sono sotto Sono sotto l'oceano Ci scommetto Devo essere sotto Ecco infatti Guardate Sono sotto l'oceano Sotto il mare C'è un'apertura Sotto il mare Sotto il mare Di Minecraft Allora chiudiamo Perché io devo scavare Acqua bella Oh e chiuditi Porca miseria Nuotiamo Controcorrente Ok vediamo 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 Qua non ci siamo passati E non c'è nulla Ci prendiamo il ferro Devo trovare una caverna Cavernosa Pipistrelli Solo pipistrelli Ci sono Solo batman Salve mostriciattoli So che vi nascondete qua Siete forse qui Vabbè io mi prendo Tutti i blocchi Mostriciattoli Oh Cavolo Mamma mia Gli sono andato in faccia Gli sono andato Che paura Che paura Chiuditi Grazie lava È stato un piacere Ma non mi piaci Per niente Non piaci nessuno Via Vedete Se dite che la lava è brutta Sparisce Sparisci Ok qua Si conclude il nostro viaggio Sento una strega però C'è un'apertura Da quella parte Ok Non avevo mai preso La redstone grezza Mi ha sbloccato Nuove ricette Interessante Cioè mi ha spiegato Che posso cuocerla Grazie Minecraft Non lo sapevo Wow che consigli utili Io sento qualcosa qua Sento qualcosa Non me la dite giusta Oh Ciao strega Tutto bene Stregaccia maledetta Ok ho trovato Una bella miniera Abbiamo trovato Una bella miniera Bella grande Però cavolo Qua c'è l'oceano Eh non va bene Qua siamo in mezzo All'oceano Cavolo Oh Calma No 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 Io qua c'affogo Io qua c'affogo Ragazzi No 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 Io torno indietro Direi che possiamo Continuare a scavare Da questa parte Dai Continuiamo a scavare Ci farmiamo anche un bel po' Di pietrisco Che ci serve Uh cosa c'è Oh cavolo No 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 Secchio d'acqua Subito Vade via Lava Vattene via Uh guardate Diamantini Diamantini belli Diamantini belli Diamantini scuri Diamantini brillanti Sì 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 Esploriamo tutto bene Perché non voglio Imprevisti qua Sì ragazzi Altri diamantini Abbiamo trovato Altri diamantini Non si posso credere Oh E ho trovato anche Un'altra grotta Un'altra grotta Andiamo a prendere i diamanti Che sennò mi dimentico Qui se rompo Cosa succede Esce un po' d'acqua Mi sa Ok qua sotto C'era la lava Va bene Oh Chi è Che cavolo è Porca miseria Vabbè Questo Mamma mia Mi ha fatto cascare Mamma mia Se c'era la lava Qua sotto Eh scheletro Non ci hai pensato Oh diamantini Con tocco di velluto Uno Due Tre Solo tre No Solo tre Ragazzi Che sfortuna Solo tre Ci prendiamo anche i lapis Io la sua ho paura Là c'è un creeper Secondo me Vi giuro che là c'è un creeper Voglio andare a vedere là C'è qualcosa C'è qualcuno Ho sentito qualcuno Si nasconde Si nascondono Oro Oh Che è Un creeper Ciao Dov'è il mio arco Come stai Tutto bene Oh Sti pipistrelli Che vi coprono sempre Creeper Mi avete stancato Salve C'è nessuno Questa miniere gigante Salve C'è nessuno Si è una bella faccia Oh Chi ha spento la luce Ok di qua niente Torniamo indietro Abbiamo un sacco di blocchi Che ci serviranno per l'esperienza E' gigante E' gigante sta miniera ragazzi Pensate quando aggiungeranno le miniere della 1.17 Quanto sarà bello esplorarle Non vedo l'ora Non vedo Abbiamo già uno stack di ferro Perfetto Poi ho già un sacco di carbone Cioè non mi ci sta già più nell'inventario Uno Due Tre Quattro Quattro stack di carbone C'è impressionante Impressionante quanto carbone c'è in miniera Quanto carbone che porta quella befana Io nel prossimo episodio voglio farmi l'armatura Mi sono stancato Salve C'è nessuno qua sotto Di qua Allora andiamo per gradi Di qua C'è qualcuno O solo acqua rompiscatole Allora io intanto mi prendo Questi Grazie mille grazie Ok qua nulla Qua Cos'è diamanti? Oh Chi è stato? Uno scheletro Oh Cos'è? Un agguato Un agguato Porca miseria Beccati C'è un altro? Non li vedo Mamma mia questi scheletri Oh Oh te? Non t'avevo visto eh No Eh vabbè Qui? Cos'è? Oh c'è uno scheletro lì C'è uno scheletro Beccati Se ti prendo Se ti prendo Non lo prendo C'è già l'inventario pieno Incredibile Oh hai rotto le scatole eh Allora qua libero Non c'è nulla Qua c'è questo scheletro Rompiscatole E vencati E vencati Questo Oh tutto oro E tutto dorato Oh ma te ne vai Di qua si scende Ma quanto è grande Dai fammi trovare altri diamanti Perché non ne trovo altri Qua c'è il mare eh Sì c'è il mare Qua si esce C'è l'oceano Altro che il mare Vediamo Oh dell'oro Non t'avevo visto Ciao bell'oro Qua abbiamo esplorato Qua sotto no Qua sotto no invece C'è quanto è grande Sta miniera Ragazzi Mamma mia Ho finito le torce Oh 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 Miniera C'è qualcuno qua C'è qualcuno Uh Piano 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 Hai fatto Oh c'è un villager Cavolo Scusami villager Eh ma non ti posso Venire a curare qua Mamma mia Ma quanta gente c'era qua Cosa c'era Un party E le distanze di sicurezza Qua Altra là Eh mamma mia Ok perfetto Dai abbiamo preso Un bel po' di cose Solo tre diamanti Mi dispiace infatti O continuo un pochettino Così ragazzi E ci vediamo fra poco O niente O niente Mi arrangio Oh Salve Tutto bene Famiglia No eh No Un'altra caverna Cavernosa Mini No Rotto tutto Vediamo qua Eh qui ci sono già passato Fammi tornare giù Giù Oh oh Piano Ragazzi io spero che questo video vi sia piaciuto Sono diventato un porcospino Da bella faccia è tutto E ci vediamo al prossimo video Mi raccomando non mancate che vi aspetto eh Ciao bei faccini Ciao Sì Sì Mia Sì Sì Grazie a tutti.